Buongiorno a tutti, benvenuti per una nuova settimana di Zapeffa Alta Frequenza, sempre verso 9:30 e ma per questa settimana di musica con Cristovano Mondoloni. Buongiorno. Buongiorno. Allora, cantatori musicanti, Daiaccio, Disarte, vi conosciamo bene Alta Frequenza, che i canzoni vostri passano in nostri ondi, non mica la presenta Vittorna, ma infine siete qui nella nostra compagnia per parlarci di un progetto che di abbiamo principiato. Era infatti Christophe Mondoloni chanta Tino Rossi chante per Christophe Mondoloni, c'è stata una manza di concerti in Parigi al Teatro de Maturin e ma parla tutta la settimana di suo progetto maggiore su cantatori che ha marcato posso dire tante generazioni di corsi ma di noi da clienti del mondo usano. Allora Didia, la prima domanda è semplice, come è nato questo progetto? Allora, questo progetto è nato quasi una risata, perché quando giocai o Pastore Gorzo in una pezza di teatro con Michel Galabru, questa pezza qui è stata giocata 150 volte in Parigi e poi dopo siamo partiti in giro tutta la Francia e di sicuro ha giocato tutto come possibile perché la passassi in Ajaccio. E quando è giunto in Ajaccio ha voluto trovare una sorpresa a Michel Galabru. Ha chiamato il di Tino Rossi, che Michel Galabru era un fan di Tino Rossi, di Tino Rossi e dunque ha chiamato Laurent Rossi, il vidolo di Tino, e l'ha detto mi farebbe piacere di fare una sorpresa a un grand'uomo come lo trovavo e ho la fortuna di giocare tutti i riconosciuti. Dunque volevo fare a visita di Oscia casa, di casa di Oscio Babbo in un scudo, in Ajaccio. E tanto Lorenzo Rossi mi ha detto Michel Galabru in de me, in dove babbo, in de edo, e poi sta anche un mese di loro. E dunque c'è parti porti di suo logo meraviglioso, carco storie di ricordi di noi, che sono tutti i muri, di noi, anche tutti i star di canzone francese e tutti gli attori. E dunque sortendo di questa visita, la giava accorta, Michel Galabru mi ha detto tu dois être assez narcissique pour avoir un de tes propres disques dans ton véhicule, Mondoloni. Oh, basta. E io la vivo, dunque l'ho messo, oui, così l'ascoltiamo. Bon, l'ho messo il disco e alla fine della canzone mi ha detto c'est beau, hein? C'est beau, mais on comprend rien. Ha detto allora, oh Michele, sei sicuro non comprend rien perché è in corso, poi mica capì. È vero, ma a Tino Rossi, non c'è nemmeno che faccia un omaggio. E tanto mi ha sciaccato come una sciappata perché sono entrato in casa, ho fatto come un scemo, ho picchiato a Google Tino Rossi e ho scoperto come una ragazzina di 35 anni che era all'epoca che siamo qui era sempre oggi nel 2015 il cinquesimo l'artista che è cinquesimo a un livello mondiale di quelli che hanno venduto più dischi in tutto il mondo. E ha detto in Ajaccio non ha mai reso un bel omaggio a un uomo di Suniedo qui, posto che è un uomo che ha venduto più di 600 milioni di dischi in tutto il mondo usano. E ecco come è nato il suo progetto. E ha voluto rendere più bello omaggio che potevo e che mi ho potuto anche con un amico che ha messo in scena il suo spettacolo, Philippe Huchamp, che giocava di nuovo in sapezza di teatro, che ha giocato in parecchi film, che ha giocato in La Gloire de Mon Père, Le Château de ma Mère, eccetera, che è un artista, che è un commediante riconosciuto in Francia. Ecco come è nata questa storia qui. E ma continuiamo a parlare di suo progetto dopo una canzone di Cristovano Mondoloni, non si inventa mica dopo. Sapete fare un'alta frequenza con Cristovano Mondoloni, per parlare sempre di un progetto Tino Rossi, ma le mettiamo così. Allora si decide tanto di montare un spettacolo e un'intrapresa maggiore. Io ho un'intrapresa maggiore perché ho un travaglione. Rappresenta una vita di un uomo, a sua opera, e ha cantato più di 1400 canzoni, ha fatto migliaia e migliaia di concerti, ha avuto una storia ricca e arricchita da tutti gli scontri che ha potuto trovare nella sua vita. Dunque ciò la fa in un'ora e mezzo, ciò la fa piacere a quelli che conoscono le canzoni di Tino
E poi c'ho la mette in piazza una messa in scena chi tocca a gente che giungono a vedere su spettacolo e poi chi trasporta a gente in anni 30. Posto che Tino Rossi era un fenomeno in anni 30, 40, 50. Anche al cinema, ha fatto più di 30 film, ha giocato a belle maniere anche con il suo amico Marcel Pagnol. E poi è partito in America di nuovo, a New York, e c'è anche una piccola storia. E un giorno giungi in un hotel e poi c'è un pianista che gioca e senti: vieni, tu sei bella, canta a me, senti qui. E dice: ma che canzone è questa? Vai, vedo il pianista era un italiano, gli dice: ma sta canzone qui, qual è che... E infine, sta canzone, monsieur, è la canzone di Tino Rossi, conoscete mica? ecco la storia. Anche, è stato durante 28 settimane primo a 8 parate americano negli anni 30, questa canzone vieni. Ecco un po' il percorso di Sommo qui. Un percorso bellissimo che ma continua a tracciare durante tutta la settimana. Tanti ringrazi Cristovano Mondoloni. Domani martedì continueremo le nostre missioni. A domani. Sapete fa a un'alta frequenza, noi mezzo tutti i giorni la settimana, parla questa settimana di musica con Cristovano Mondoloni. Buongiorno. Buongiorno Michele. Semi sempre nanta questo progetto che è realizzato e che continua sopra Tino Rossi, un omaggio che li volete rendere infatti per i 30 anni, erano i 30 anni della sua morte, della sua sparizione. Abbiamo fatto molto trovare su spettacolo e come lo potremmo dire, abbiamo approfittato di questo anniversario qui, che era più simbolico dell'altra affari, ma Gascai a me, e dunque abbiamo fatto su spettacolo e poi ora c'è su giro a Vene per gli stati e poi un giro in tutta la Francia l'inverno che viene. Andiamo a parlare di maniera più precisa appena dopo, ma una volta andata un spettacolo, a concepitura di un spettacolo, di già a scelta di canzoni, ne abbiamo detto, ce n'è Milai, ce n'è stato tante, a scelta come si è fatta? Sono stato obbligato, posto che ho lavorato anche con il pianista Gregory Gambarelli, amico, e poi Philippe Huchon, che è l'uomo che ha messo in scena appena tutto il suo concerto. E dunque abbiamo sottomettere canzoni che non conosce mica troppo, non conosce mica di tutto, che mi sono stati dati da enti che sono appassionati di Tino, e poi abbiamo messo di sicuro canzoni veramente conosciute, Marinella, Ajaccio, Cicci, Vieni, eccetera. Ecco. Lo scopo era di imitare, tra virgolette, a Tino Rosso, di arrivare qualcosa quantunque di personale appena su cosa artistico di Cristovano Mondoloni, posso dire. Non abbiamo mica cercato a fare un'imitazione di un uomo che può essere imitato, perché hai una voce. Tino Rossi era un tenoretto e io sono bello lontano di essere tenorino, e io sono bariton, dunque Bariton Martin, e dunque non posso mica giungere ai note che devo cantare, è impossibile. Dunque non ho mica cercato a imitare a Tino, abbiamo cercato a fare un spettacolo che tocca a gente, e abbiamo cercato a far viaggiare a gente negli anni 30, negli anni 40, negli anni della seconda guerra mondiale, che era un'epoca triste per la guerra, ma ricca di spartire tra gente, e dunque proviamo di mostrare anche l'uso da Iaccio tanto a tempi va, a spartire di gente in un garuglio fescio o un garuglio buona parte in Iaccio, a vecchia città, tutto ciò che si faceva. Dunque parlo di serenate, ben inteso, usi che sono spariti oggi da Facebook e da adoptemac.com. All'epoca ci voleva andare sotto il balcone di Aso Future, ci voleva cantare a canzone, cantarla bene, per poi avere la fortuna poi di maritarsi anche questa città da qui. Un giorno Tino Rossi è andato a cantare, Tino Rossi ha detto: les serenades, je les chantais beaucoup pour les amis. La sola volta che sono cantato per me,
Le père de la jeune fille m'a jeté un seau d'eau. Ecco, diceva così. Mi voluto trasportare veramente in anni qui l'anno che rende che ci rende a tutti nostalgici di si piega qui perché quando discutete ancora oggi in carodi a parola che volto più avant c'était bien. Era milionanza. Era medonanza. Dunque ho cercato a toccare con l'usi e con tutto ciò che si faceva a Sepigagui e in un spettacolo ha marciato veramente bene Parigi. Un strato d'un di ostri canzoni e ci ritroviamo subito. Sapeva con Cristovano Mondoloni sempre a parlare di Tino Rossi, di s'avventura comune nella polemica così. Ci è voluto per trasportare salienti gli anni 30 di non fare poi un sforzo nanta pues o decoro a maniera di estasi o in maniera di dispiazzarsi non so. Allora, qui è il lavoro di Philippe Huchamp che ha messo in scena lo spettacolo. Ho cercato di fare un decoro il più semplice possibile perché all'epoca non era mica mezzi straordinari. Messa a parte che Tino Rossi una volta che lui aveva 60 anni, 70 anni, aveva nella scena un battello e poi poteva cantare Marinella, c'erano i mezzi più importanti. Ma quando ha cominciato a cantare nei cabaret, ha cominciato a cantare anche all'opera, in Toulon, in Echisu, in Marseglia. E dunque aveva una vita semplice, ha voluto piuttosto rappresentare Somo Gui, l'uomo gorzo, l'uomo partito di Ugarudio Fesh, vidol di una famiglia di 8 città e che ha avuto una riuscita straordinaria. Al di là di un lavoro di Uganto che va a maestretti, c'è voluto lavorare appena un gioco di commediante. Al di là di non di ciò che avete fatto con la femme du boulanger. Era un altro, anche se un gioco di commediante, non era mica la stessa cosa, dunque dicevo c'è un sottolegge 4 biografie di Tino per capire bene la sua vita, per capire bene il suo percorso e per poterla trasmettere a gente che sono venuta a vedere il spettacolo qui e che conoscono veramente bene la vita di Tino, dunque non si può mica interrogare comunque. A gente che conoscono bene Tino, alla fine dello spettacolo mi aspettavano sempre e qui era bene. Allora per contro, ma gli devo un affare, Tino faccia mica così, conosce veramente il parcours. C'è veramente un fan club che ha oggi 80 anni, anche 90 anni, cioè gente che sono venuti da Avignon, di Normandia, di Caen, e che sono fan club di Tino Rossi in Francia, era veramente una bella spartita questa gente qui. Ti ringrazio Cristovano, domani Marco e continueremo a intrattenere in giro a Tino Rossi. A domani. Saluto a tutti, siamo in buonissima compagnia in alta frequenza per le vostre missioni Zapefa, amico Cristovano Mondoloni. Buongiorno. Buongiorno Michele. La musica è maestra in queste missioni questa settimana su progetti in giro a Tino Rossi che ha mintato fine venerdì alle stesse ore. Allora su spettacolo che ti giocato, possiamo dire così, o mese di dicembre scorso era il Teatro di Maturin in Parigi, era il luogo che lo ciulia per giocare su spettacolo. Perché anche se Tino Rossi ha campato quasi tutta la sua vita a Parigi, soprattutto a Vina e Neuilly, è un teatro dove ha passato l'inverno che viene in giro a Neuilly, ma il quartiere dove c'era i circoli di yoga tenuti dai corsi erano nante Champs-Élysées e poi a Opera. E il Teatro di Maturin è veramente verso l'opera a due garudi di qui e dunque il quartiere è veramente un bello quartiere per cominciare e poi dopo un quartiere frequentato da Tino all'epoca, dunque cascaia bene. E un teatro che c'è radio cola con immagina che ti vuoi studiare su spettacolo poi essa in una sua configurazione valia si può dire che intria in yoga che vogliate mettere in ballo posto che è un bel teatro parigino un dei primi il Teatro di Maturin del 1638 mi pare dunque c'è un pezzo che esiste
Dunque, e poi è un teatro che ha schiattato veramente, che ha avuto un'esplosione culturale con premi in anni 60, 50, quando Tino era il primo in Francia. E poi c'è qualcosa di bello, e che al Teatro de Mathurin c'è Michel Galabru che ha avuto solo Molière da sua carriera, l'ha avuto al Teatro de Mathurin. Dunque, quando è venuto a vedermi, mi ha detto, qui sul teatro, il teatro mi va tu star. Mi sono messo a ridere. Ha detto, star o Michel, Fancino, infine, che mi va tu tar alla ricerca di S, che lo cerco sempre S. Ecco. Comunque ci siamo fatti una bella risata quando è venuto a vedermi di dicembre a giocare sullo spettacolo. Perché non ha a collaborazioni musicali, bon, è un'evidenza di dirla, prima di entrare in particolari, ma di noi il colore musicale era acustico. Sicuramente. È molto va fare su spettacolo con solamente un musicante, Gregory Gambarelli, che giocava di piano e d'organetto di noi. Donc cascava bene perché l'acustica di suo teatro qui era veramente bene, un teatro all'italiana. Due gente in faccia a voi come le zellerani in un muraione. E dunque cascava veramente bene, poi c'è una prossimità che era veramente interessante con la gente che erano veramente vicini per rapporto a sali nuovi, come lo Spazio Diamanti in Ajaccio per esempio, due gente non sono mica così vicini, e qui sono veramente a 1,50 m, 1,50 m in onda. Dunque è assai impressionante quando visita una scena così. Una canzone che Cristofano e ci ritroviamo subito. Sapete fare un'altra frequenza con Cristofano Mondoloni, sempre che parla di Tino Rossi e di suo concerto, di Samanza, di concerti che attivato, ne parla di noi, di i giri che vengono. Acconciamenti sono stati necessari di noi, acconciamenti al piano, si sa, all'organetto, in collaborazione con Gregory Gambarelli, per dare di noi sa salsa appena personale che è vostra. Gioco con Gregory Gambarelli di poi anni, dunque ci conosciamo veramente per corri. E abbiamo quasi gli stessi gusti in più musicali, dunque cascava veramente bene. Abbiamo lavorato anche con Michele Tomé di noi allo studio qui, che saluto, allo studio in Ava, in casa sua, dunque abbiamo lavorato in un'ambienza veramente casana. E si è fatta così, in gira la chitarra, posto che le canzoni di Tino erano mondi tango di noi, dunque abbiamo lavorato l'organetto, chitarra, e abbiamo messo a bassa a Jean-Marie Gianelli di noi, che era valata a metà a bassa per una maniera più ronda, più un acconciamento più veramente acustico, puro, a suo progetto, e quando ci pariva veramente bene, abbiamo preso l'avione e siamo andati un Parigi. E le canzoni di Tino le ti scelte in francese in corsi due. Allora, per me era la prima volta che cantavo in francese, dunque era appena speciale, ma avevo sempre avuto la volontà di cantare a corsica in francese, e dunque cascava veramente bene. Ho usato di maniera veramente precisa la carriera di Don Antonio Giosi o di Fratelli Vincenti, che hanno cantato, sono stati dopo Tino Rossi i primi a cantare a corsica e l'usi corsi in francese. Dunque mi è mica dispiaciuto, e poi era la prima volta e ci ho toccato tutta una vita, era bene, era un esercizio che mi è veramente piaciuto. E si può dire di noi che siete un figlio di acquisto di cantati in rosso con mica la nostra generazione austrepica, dove aveva strano di cantare in francese, quando si pensa di noi a ciò che lo si diceva tempi di sigorti che cantavano in francese, dice anni sono rigastrati all'epoca. Come l'hai vissuto a fare? Ho avuto la fortuna di cantare in un gruppo un'estate, abbiamo fatto un'estate in paesi corsi con 4 voci, con Mai Pesce, Petro El Fucci, Giancarlo Papi ed io. E all'epoca, donc, il più anziano era Petro, e ho domandato a Petro, com'è che in un riacquisto anche un giorno avevano ritardato il concerto di Tino Rossi di 2 ore, 3 ore, per fare una manifestazione davanti all'Empire, al Teatro l'Empire all'epoca.
E mi ha detto perché all'epoca avevano 20 anni, erano giovani goni, dunque non c'era mica ragioni precisi, infatti. Poi ho fatto di cantare a Corsica in francese era mal vista, ma Tino ha detto un'infrasata che era giusta a 75 anni. Ha detto se a Corsica avrebbe pagato a promozione che la gioventù in un mondo sano, non si può mica dire quanto milione rappresenta. E è vero, perché Tino ha sempre cantato a Corsica, ha sempre cantato in corso, in esos spettacoli, e ha sempre fatto la promozione della Corsica. E di quello che ci ritiene, mica i piccoli cose strane che si sono stati diti o che sono stati fatti in giro alla sua carriera, che sono negativi. Io preferisco a ritenere a fare. È meglio così. Tanti ringrazi, domani io continueremo a farci piacere a parlare di Tino Rossi e di musica. A domani. A domani. Buongiorno a tutti, passa per fare un'altra frequenza con Cristovano Mondoloni, buongiorno. Buongiorno Michele. Parliamo sempre di Tino Rossi, tutta la settimana di si concerti che ti là, torna di sicuro. Allora, in Parigi, ne ti fatto una bella manza da 1 di dicembre, ha continuato parecchi giorni. Sino a Capodanno abbiamo fatto una quindicina di dati in tutto. Dunque ci sono stati i corsi che stanno in Parigi, ben inteso, e poi i corsi di passaggi. Si erano regolati a vari regali di Natale e hanno approfittato per passare una storia con Tino Rossi, con Dio, e conosco, e poi hai gente che sono veramente fan club di Tino Rossi che esiste sempre in Parigi e dappertutto in Francia. È una prova comunque di cantare tutti i giorni, guardi così, lo stesso spettacolo faccio pensare a un giro, ma non si cambia mica di logo qui, è un logo solo, come si canta qui? Allora, era speciale perché giochiamo tutti i giorni, ma tutti i giorni a 4 ore dopo mezzogiorno. Faccio che per me di già era difficile, che ho passato l'80% della mia piccola carriera a cantare di notte con Jean-Pierre Marcellesi l'anno e l'anno, e cominciai a decidere di sera per finire a 5 ore di mani. Dunque mi ha scambiato appena. E qui cantiamo tutti dopo mezzogiorno, a 4 ore dopo mezzogiorno, e poi era safari, era speciale. Ma dopo di cantare tutti i giorni non c'è tanto a fare a ritena perché tutti i giorni è differente. Anche un po' nella stessa scena. E tutti i giorni è differente perché infatti il principale attore di questi serate qui è il pubblico. E il pubblico, la sua maniera di reagire, che faccia più a salsa o mica. Non è mica tanto la mia interpretazione o il mio gioco. O io di un pianista, piuttosto la maniera di reazione del pubblico che costruisce lo spettacolo di maniera buonissima o malissima. E quanto raccolto gente in tutto lo spettacolo di poso principio? In tutto più di 1000. Quanto? 1200 mi pare in tutto. Una bella richiesta per voi. Di cantare Tino Rossi in 2015 ero uno scopo, ma non era mica sicura riuscita di suo spettacolo qui. Dunque, perché Tino è morto 30 anni fa, faccio che quelli che l'hanno conosciuto hanno 60 anni o 70 anni, e quelli che hanno 60 anni o 70 anni oggi l'hanno conosciuto quando lui aveva 60 o 70 anni. Dunque non era mica a punto della sua carriera, era buonissimo. Era a fine della sua carriera quando lo si vedeva passare in dei Gilux, in delle missioni così, e tanto che come diciamo a Rimani, che ha avuto appena se reazioni di cantatori di canzoni folcloriche, di canzoni, ecco. Dunque non era mica facile per noi, ma se passato abbiamo veramente avuto tutte le generazioni, posto che abbiamo cantato a Natale, per Natale c'era Babbuccio Natale, e dunque ci ha aiutato appena questa canzone qui di noi. Ma ascoltare una canzone ostra, e ci ritroviamo subito. Sapete fare un'altra frequenza con Cristovano Mondoloni, parliamo sempre dello spettacolo Tino Rossi. Allora, parliamo di Papa Noel, per esempio, qui ha avuto il più bello successo anche il suo spettacolo, ce n'è altri che hanno tenuto a cori al pubblico.
Io ho cantato Babbuccio Natale era quando lo spettacolo era venuto, quando voltai, cantai cosa fa, cantai Babbuccio Tu dis, Natale. tu rappelles. Io ho rappello, cantai Babbuccio Natale, il più beau tango du mondo. E poi Dio vi salve Regina, posto che Dio vi salve Regina è stato messo in un disco per la prima volta per Tino Rossi. E Tino Rossi che l'ha messo in un disco primo in Corsica. Mica tutto il mondo che ha sa qui. No, c'è mica tutto il mondo che sa. E altrimenti la canzone che tu hai gente, posto che c'erano immagini e filmetti che passavano da rete, che sono stati messi in ballo da Stéphane Cotin, che lavora a mondo in tanti pezzi di teatro in Parigi, che paridino anche lui. Un'altra canzone a mamma, che lo cantava per sua mamma. E qui è una canzone che si vede i ritratti di Tino in casa mamma. Questa è una canzone che funzionava e che faceva anche pieni a gente e di volta quando vi dico pieni a gente non ci riesco più a cantare perché mi toccava e è una canzone che marcava veramente che rendeva mica da dire nostalgia a gente non so mica dunque mamma marcava e poi ben inteso quando facciamo di maniera più allegra Cicci, Marinella, Aiaccio eccetera tanto qui era l'ambiance tutto il mondo sciacamanaia e tutto il mondo c'era anche gente che si pisava per ballare e in cui bandiere gorze tanto era veramente momenti di gioia. L'ambiente era caldo in suo teatro. Era beh perché un teatro non è mica un grosso teatro parigino che faccio di 2000-3000 piazze qui è un teatro di 300 piazze faccio che anche quando c'era 150 persone tutto il primo piano era pieno dunque gimpiamo così tutto il primo piano e dopo se era più pieno era completo ok ma dopo era veramente bello perché è un teatro e si risente tutto ma vi dice a rimane l'emozione era maggiore metti dite quando ti canta questa canzone sopra Maritino Rossi e qualcosa di importante per voi di riesce grazie al suo spettacolo che soprattutto a riesce a toccare la gente qua questa persona finalmente perché di rappresentare un uomo che ha riuscito tanto penso che dopo Napoleone e Pasquale Baudi in Corsica sono stati tanti mediatizzati e che tutto il mondo conosce c'è Tino e dunque di rappresentare un uomo così a DC Marti che ha venduto più di 600 milioni di dischi nel mondo era una difficoltà dunque, e poi non era mica vinto davanti sicuro dunque ma ce ne siamo sortiti quando vidi che la gente sortivano contenti che piaceva la gente era ben inteso era un soffio di positivo per noi e poi entriamo in una loggia sotto il teatro belli contenti anche come pianista si può dire che la scommessa era riuscita ecco ci diciamo tutti sì ma anche il 25 di dicembre per esempio abbiamo voluto giocare il teatro ha detto buon giochiamo perché non c'è più che un greno di 2 ore dopo mezzogiorno che ne pensate ha detto quanto c'è riservazione e il primo di dicembre poi il 25 c'era una trentina di riservazioni ma potremmo cacciare ho detto no perché tanto sono 30 persone che sono qui per Natale senza famiglia e dunque mai giocare e poi infatti c'è stato 80 persone qui 2 giorni il 25 di dicembre a 2 ore dopo mezzogiorno era bizzarro perché un Gregorio Gambarello un pianista quando andiamo verso il teatro Parigi era biotto era deserto completamente e ho detto oddio Grego cioè tanto mondo tanto c'è manco i 30 riservazioni e poi vi dico c'era è stato un dei più bei giorni perché poi essere che Babbuccio Natale ha preso tutta la sua dimensione poi essere che è stato veramente una bella rappresentazione Christophe ci laghiamo oggi ci ritroviamo domani che pa sape fa a seguito a domani e buongiorno a tutti, benvenuti, si gonfi pienamente per la nostra settimana con sape fare un nostro artista, Cristofano Mondoloni, buongiorno. Buongiorno Michele. Abbiamo parlato di musica, di Tino Rossi, tutta questa settimana che ti ha rappresentato e che rappresentareti torna perché dopo questa sessione, posso dire così, al Teatro di Maturin, c'è un giro, anche 2 di previsti. C'è un giro di estate. Perché i corsi mi hanno detto con un'amica possuto in Parigi mi hanno detto un'amica a cantare in Corsica ho detto allora farò un piccolo giro e mi va a 5-6 città e paesi cominciamo mi pare il 13 di luglio in Porticcio
sarà in più un concerto di gratis con la città di Porticchio e dopo c'è un fuoco d'artificio da retro al concerto, dunque adesso è veramente una bella serata per gli antichi campani in Porticchio e la Iacini di nuovo. E poi dopo un suo amico quello che mi faccio girare chi se ne occupa in traccia di metà in ballo. E poi dopo c'è adesso il giro d'inverno in tutta la Francia, tanto quello che mi faccio girare si chiama Nouvelle Seine in Parigi, come si dice in francese un tourneur, e dunque qui ci sono dati di previsti a Istres, in Marseglia, all'Espace Julien, a Sarcelles, in Neuilly, a Dici Odio, e con Vosco qui, dopo Reims mi pare, eccetera. Poi spero più possibile, e questo sarà l'inverno che viene. L'aspettati come la colta di un pubblico corso. Vedremo, è vero che quando si canta mica le canzoni, quando si canta le canzoni dell'altro, soprattutto qui a domicilio, come si dice. Ma vedremo, penso che un spettacolo è bello, tiene la strada e rappresenta veramente bene a vita di Tino, e poi non abbiamo avuto un'ora e mezzo per fare per contare la sua vita, per cantare la sua vita. Spero che l'accoglio sarà bello, sarà buono. E di noi l'estate c'è una componente con meccanica e quella dei turisti. E agli che stanno i negozi di ricordi qui in Ajaccio mi hanno detto che i dischi di Tino Rossi sono veramente ricercati. Anche sino a settembre, perché di settembre ci sono gli anziani che giungono terza età si può dire. Ecco, terza età, che giungono in vacanza qui, e di ricerca veramente tutto ciò che è in giro a Tino, posto che l'hanno conosciuto, all'epoca quando ero cantaia, e poi di colpo ha già sorto un DVD per l'estate qui, un DVD di un spettacolo che è stato filmato da France 3 Corse via Stella in Parigi al Teatro Maturin. Penso che l'idea sia aspettato qui su DVD. C'è la Iacini che l'aspetta, che mi domandano, e dunque posso dire, c'è adesso un DVD che esce, mi pare di maggio o di giugno a Facca. Ci teniamo a capo, di sicuro. Una canzone e ci ritroviamo. Sapeva che Cristovano Mondoloni, allora diciamo che da esce su DVD verso l'estate poco preso, c'era una pressione in più di sapere che erano filmati tal giorno che non c'è mica mancassi. Infatti c'è una presa o due o tre non so mica, ma infine c'è essa preciso, c'è essa quasi perfetto. Cioè essa più che perfetto, perché c'è stata una presa. In tutti i casi voglio ringraziare France 3 Corse e la Via Stella di aver fatto lo sforzo di là in Parigi con 5 camere. Voglio ringraziare Paul Rades, ne profitto, e Filippo Pieto che ha montato le immagini di suo film qui, e pressione non ce n'è tanto perché ha visto il risultato e ne sono veramente contento. Che lui sia a livello del suono o a livello dell'immagine, veramente sono contento del risultato, spero che lo piacerà a gente, e io sono contento, dunque pressione per me non ce n'è mica. E poi di live filmato e registrato è ostro secondo, perché ce n'era stato uno in aia, cioè di cui ostri canzoni a voi qui. Io ho fatto, ma era un CD. Era un disco, tanto qui c'è l'immagine, poi ho fatto di già per un artista disentasi è duro. Per me è duro, di volte in certi ristoranti o caffè, e tanto la diadina non è più da va. Ma quando giugni, ascolta qui, e mi mettono un dei miei dischi, e credendo che va mi piacere, allora mi sopporto mica di sentirmi cantare. Allora qui anche l'immagine, anche di più, ma è un bello prodotto, mi piace mica di prodotto, ma è un bello filmetto. Voilà. Allora, sopratino dunque un DVD con certi in più, e da vostro canto i vostri progetti per le vostre creazioni proprie, chi nisetti? Allora ho lavorato qui i canzoni Ganavena, e ho finito sul giro di Tino,
trabalhando o meu próximo disco di Cristoforo Mondoloni, con i miei testi, i miei canzoni, i testi e i musiche di miei amici che scrivono per me o che facciano composizioni per me. Ma c'è un progetto che avanza e vi posso dire sarà un progetto di canzoni che saranno sempre cantate a due, posti che il disco si chiamerà di sicuro due, perché mi piacciono i duo a me e la musica è fatta per musarsi di nuovo e sarà un mio quarto album, mi pare sarà un album che di duo, perché mi piace assai la maniera o fatto di sparte una musica. E per la piccola storia, Florent Pagny aveva fatto di noi che un dischetto con duetti al 100% di canzoni su, non so mica se fino a ricordare, era il principio degli anni 2000. Può essere, ma vaccini spesso, tutti gli artisti vaccini spesso, posto che una riescita e posto che tocca a gente, i duo toccano sempre a gente. Allora, chi poi mi pregava, perché c'è la gada a qualche seconda, per seguito di questa strada musicale, con Tino, senza Tino. Ci poniamo di sicuro pregare a salute. Prima di tutto. Prima di tutto sarà salute e poi può pregare a riescita di si gira bene e poi di su DVD che nasce per l'istata bene di nuovo. Cristofano, vi ringrazio di essere passato la settimana con noi, è un piacere. È un piacere per me di nuovo, a presto. E se mi sono per ritrovato in podcast a www.altaregatavreguenza.com, noi ci diamo a settimana che viene per un sapefano, a presto.